Cerco l'amore, come Acab, osservo e cerco. Soffia all'orizzonte! Remate forte, amici miei, spingetemi sulla cresta dell'onda che io possa raggiungerla, che possa affondare, la punta a fondo nella carne viva, laddove batte il cuore, e che quando lei mi avvolga con rostro, corda erpione, mi porti con essa, oltre l'abisso, oltre il buio.